vediamo qua ragazzi, qua c'è un gicchino di piollini, ma che gambone, che gambone, che gambone, ma che meraviglia ma sei, sei, sei bellissimo ragazzi, cappella sottile anche, che meraviglia, che meraviglia, freschissimo mamma mia, vediamo qua, guardiamo questa meraviglia, una bella pulizia, una bella figura, vieni qua pulisci bene oh mamma che gambo, aiuta, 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 cosa dite, cosa dite? aggettivo libero, vai con l'aggettivo libero, se lo merita tutto questo, faggio medio alto ragazzo mio, ma che sei bello, questo ragazzi è bellissimo, gambo, sono bellissimo sono bellissimo, un po' più di bello guardate, guarda, vediamo qua ragazzi, qua c'è un altro oggettino, giusti giusti giusti, vediamo un po' come questa urca, urca urca, fatti vedere, fatti vedere, fatti vedere, fatti vedere, fatti vedere, pulitina mamma mia, grande, che spettacolo, che spettacolo, ma come sono bello, mamma mia, ragazzi, perfezione che meraviglia, che meraviglia, che meraviglia, faggio medio alto, guardiamo il colore di questo gesto la forma, l'eleganza, non viene manchata, piccino piccino, poi c'è un oggetto strano qua, questo vedete? dobbiamo scendere, riprenderlo dal basso basso ecco qua, qua ci stiamo bene, fammi vedere ma come si è bello, ragazzi, ok, anche questo, diciamo, aggettivo libero ooooh, aggettivo libero Pedro, cosa abbiamo trovato? facciamo vedere cosa abbiamo trovato e qua, Pedro, cosa c'è? vieni con me, vediamo un po' oh, ragazzi, questo mi sembra un fungo importante puliamolo un po' questo è un fungo snello elegante ma che colorino questa roba qua è una cosa bellissima, guardate, guardate, mamma mia ragazzi si vedono bene, questo è bellissimo allora, attenzione, attenzione, il rumore, il rumore, eh, non ci credo madonna, ragazzi, guardate che spettacolo oh, bellissimo, bellissimo madonna, cerca il porcino, amore, Pedro, il porcino bravo, ma sei bravissimo, ma sei bravissimo, amore madonna mia, ma cosa hai trovato, Pedro, fammi vedere ma è bellissimo, ma è bellissimo, amore qui siamo anche ad un altro livello di bellezza, l'abbiamo definita commovente vediamo com'è la bellezza commovente difficile da vedere, ma molto nascolante vediamo un po' il gambo top il fungo top allora, la forma del gambo il colore sotto bianco, bianco latte il colore in alto siamo al top allora, guardate ragazzi, il porcino da sfilata guardiamo questo porcino perché è da sfilata perché è bellissimo grande sano fresco elegante aggettivo libero aggettivo libero mamma mia che meraviglia mamma mia fuoco vediamo qua vediamo questa meraviglia ma com'è bello ma com'è bello com'è fresco com'è fresco com'è fresco freschissimo ma che forma che gambo ragazzi bello bello vediamo un po' un po' un po' molto bello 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 colore altro momento antistanchezza un po' uno ce ne è aggiunto uno chiaro qua sotto ce n'è uno in più due un po' un po' un po' un po' piccino poi ci alziamo vediamo se riesco a prendere poi abbiamo detto qua c'è un altro questo questo e poi un altro qua ecco la tanchetta passata il lago vediamo un po' qui un po' piccolo e poi ci spostiamo qua ecco un po' invece questo e questo è bellissimo chiara sento dove c'è quello grosso ce n'erano due vicini c'è un trippico vieni a vedere guarda che belli sotto non si vedevano io sono di taglia perfetta sono obreggialmente cicciottello ma sono molto elegante vediamo cosa c'è qua vediamo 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 guarda pocino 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 è bellissimo bello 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 questo lo copriamo invece è un porcino bravo amore hai visto che cosa c'è guarda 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 alziamo il sesso per non rovinarlo vediamo questo moro che colore questo bosco meraviglioso guardate uno e lo copriamo due e lo copriamo questo no questo si può prendere bellino e lo copriamo e lo copriamo guardate un po' guardate qua c'è della roba interessante ahhh chiara sono due pensa sembrava uno ah c'è anche il tratticolo mamma mia qua mi fermo e facciamo aiuto che meraviglia che meraviglia vediamo due funghi chiara ce n'erano due erano attaccati